Romeo. Nicola! Rinnega tuo padre e rinuncia al tuo nome. Nicola! Baccia il tecnico! Noi siamo Romeo e Giulietta e tu devi rinunciare al tuo cognome, non al tuo nome. Il tuo nome è? Romeo. Bravo. E il cognome? Alfa. Perché Romeo è Alfa? Perché a Giulietta no. E vabbè, tenevano lo stesso cognome. E che la faceva fare questa tragedia il bardo? Oui, va bene questa. No, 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 Nicola, io non so se resta. Ah, signora Lili è entrata con una treccia bionda. Romeo e Giulietta. Bravo. Strano. È da tanto che non lo facciamo. Ma perché? Che facite tu e la signora Caddin? No, che capita? La proprietaria. È pazza! Non è pazza, è un'attrice famosa di dismissione. Ah. Sì, ogni tanto le scappa la pista e viene qua. Ma no, non ce l'hai il gabinetto. Ma quale gabinetto? È una pista teatrale. A teatro qua si fa una bella cosa. Si dice ha fatto una pista, qua si fa una brutta cosa, si dice ha fatto... Una cacata. Una cacata! Oh, è pista, è cacata, non c'è via di me. No, Giulio, è un momento d'arte e io la devo assecondare, tutto qua. Ah. Devi appendere al balcone. Che già fa Babbo Natale appiso al balcone? Perché io non sia più una Capuletti? Devo ancora stare ad ascoltare o devo rispondere? Nicola! Devo ancora stare ad ascoltare o devo rispondere? E se non lo sai tu che la conosci meglio di me? Che cosa? Devo ancora stare ad ascoltare o devo rispondere? La battuta. Perché sei tu Romeo? Perché sei tu un Romeo? Un chi Romeo? Detto così, bianco. Non è la mano. Oh, non è il piede. Oh, non è il braccio. Ma dove vi duole? È qualsiasi altra parte del corpo umano. Pensa a dire le battute. Ti prendo in parola. Mi te pigliassi a mano la parola. Vai. Ti prendo in parola, Giulietta. Giulietta non c'è. Come non c'è? Sta qua, navita. Giulietto, qua non c'è. Ah, là non c'è. Signora, dovete uscire di scena. Ma come devo uscire? L'ha detto il suggeritore. Ah, scusate, non può essere. Questa è la scena del balcone. Il balcone. Io sono appena uscita, che faccio? Rientro. Se serve a frischetto. Giulietta, cara. Aspetta. Chiamami amore. Trottolina amorosa. Ma è all'inizio, poi le cose cambiano. Purango, ma adesso noi scappiamo. Io e te scappiamo. Scappiamo insieme e ci sposiamo, va bene? Ci sposiamo. Cominciamo a vivere insieme, i primi problemi di convivenza. Cominciamo a litigare, litighiamo, litighiamo, e viene il giorno che tu mi fai trovare una valigia fuori alla porta. Io non posso tornare a casa che ho rinnegato il mio nome e papà nel frattempo è stata a casa mia sorella. E tu che fai? Tu non puoi tornare a casa perché è padre che porta a nome, ma è mamma che ha fama. Questa chiama gli avvocati e mi manda in mezzo a una strada. Giulie, pensiamoci buono. Giulie, pensiamoci buono.